Faccio un lato che è... ecco, è uscito? Andiamo qua André, al Poglio, sì sì sì, facciamoli divertire un pochino questi spect, anche il gelo qua dalle scale io, in un'altra parte, sono usciti, sicuro che sono usciti, ho fatto uno, l'altro è sotto l'inizio, l'altro è sotto, sì Oh, top, mi sono ricercat? Ho sbagliato, l'ho detto, ho detto che ho sbagliato, io dicevo, Robli, cosa è che hai sbagliato? Guardi, guardami, buono, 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 buono Non ce l'ho, non ce l'ho, non ce l'ho No, andiamo in fronte, bro, aspetta Prendi, io sto prendendo tutto Andiamo, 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 andiamo Guarda che sparano qua di fronte a Boneyard Si si, ma sono a storage No, non li vedo più eh Noo 46 metri, si è qua Terra Dietro il muro Altri, altri, altri qua Cazzo 0 Buono, buono, buono Ok, c'è lo scudo questo E' qua Scaccato Beh, però non prendo un cazzo di me Bravo, bravo, aiuto, aiuto Vai, vai, fattelo, fattelo Vai, vai, vai Buono, scappa, scappa No, provare stai nel volo Dico qua Vai, grande, cazzo Stanno facendo una ricon qua Eh, la bandiera Sì, sono qua dal treno, sono qua dal treno Eh, sono là, cazzo Altri, altri dietro Dai, andiamo, andiamo a farci il cazzo nostro Oh, qui che sparano da sopra Sopra, sopra, sopra Sopra, sopra Sparano da te, bro Eh, quello da sopra è qui A Vicenza Oh, c'hanno uno Oh, stanno sparando da dietro Ma hanno fatto anche il dietro Guarda uno Guarda, dov'è? Faccio un bomb Ah, vai Hai fatto attorarsi, guapì? Ah, sono due Oh, hai fatto, hai fatto Minchia Vai, andiamo a farci così Eh, qua Che sta accorstando E' andato in boost Uno Oh, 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 oh Vediamo come pusharli Andiamo a prendere questo da sopra Andiamo a prendere questo top Gli altri stanno scappando Eh, è sceso, eh Non è sopra ho detto Vieni, vieni con me Sei qua con me? Sotto, sotto, sotto qua È uscito Mi sono preso da lontano Dai, eh Dai che ce la mangiamo sta robin Andiamo a fare altri guap? Tieni quei soldi Oh, mi sparano da sopra, sopra, sopra Per un pirla Mi hanno trash, mi hanno trash Sono sopra questi Uno a terra, quella a destra Per 39 metri è qua dentro E qua dentro Tipo o è qua sopra o è dentro Qua sotto Vado, vado da dentro Dico io ancora Fatto questo 39 metri Vai 39 metri L'hai fatto tu? Questo l'ho fatto Però non so se ci ha Vai, vai, vai C'era un soldato dentro Sto scendendo Ah, sto scendendo E qua, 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 qua Qua sotto bro Vado da dai Oh, altro, altro, qua, dietro Altro, altro Sto scappando Ma vengo, cadiamo, cadiamo Non lo vedo Sta salendo, sta salendo Vado qua io Fatto dati sono allo shop però proviamo a salire al sinistro. Allora uno in autostrada. Sono là sotto, sono là sotto però. Sono là. Vando a prendere... ok sono dove c'hai ricercato dunque. Un'altra è sotto eh. Eh fattelo, fattelo, fattelo. Faccio un altro che... ecco il starter... Aspetta la foto, è dentro eh. Cheppi! Cheater. Bravo, bravo. Bella, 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 bella. Mi hanno detto che è il cheater comunque. Vado a prendere UAB. No, spingiamo Landry, spingiamola. Eh, esatto. Questi stanno avvicinando. Questi stanno avvicinando qua da destra. Guardiamo, guarda qua che si va da destra. Landry, questi qua non stanno... Ho fatto uno. L'altro è dietro il camion. Andrè, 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 andrè. Andrè, andrè, andrè. Andrè, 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 andrè. Andrè, andrè, andrè. Andrè, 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 andrè. 32 metri bro, eh, quadrita. Grande. Ci sparano eh, ci sparano. Questa metà, crede. Sopera, sopra, sopra, sopra. Un altro, un altro, sopra, sono su due. Sono entrati dentro eh. Bravo, bravo. su e l'altra ancora bravo ok possiamo crossare da dietro siamo tutto ampio per un attimo a occhio perché qua c'è un camion sono solo da un amico dal mio apparello in squadra possiamo aspettare però no no ma siamo in vantaggio noi tipo piscine ma non sopra prendiamo le casette quella di fronte secondo me questi sono ancora sopra si sono ancora uno lì ho visto la palazzo non ancora devono uscire prendiamoci i poppiari si si appena arriva la safe bro li mangiamo questi occhio non si buttino già si è buttato mi so si è buttato devono comunque uscire guarda anche l'altro si è buttato tutti e due là dietro da qualche parte eccoli qua hai crackato uno eh dall'attaccazzo non li vedo io sono là tipo là dietro penso tutti da terra stiamo arrivando usciti dietro buona cazzo andiamo qua alla piscina una destra una grigio una è grigio ma tanto te lo puoi fare tu eh a terra uno in chiave che c'è il giochino eh no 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 scappa scappa andiamoci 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 Qua, fatto uno E' il bomba La butto io, la butto io C'è l'altro, non vincere Va dietro Fatto uno Vai bravo, vai bravo C'è quel cecchino male dentro Dov'è il cecchino? Due dietro, due dietro qua 26 prossimi abbiamo tutti i due qua dentro Sono qua dentro, sono qua dentro Toto, Toto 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 Giocamocela qua C'erano dentro al benzinaio sicuro Non ho capito? Alla andare al top benzinaio Vuoi andare al top benzinaio Andre? E' un rischio Proviamo Non lo so, non mi tiro Qua sotto, qua sotto Vedi dove ne ho porti lì E' troppo Toto Toto Minchia ci hanno installato Uno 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 Dov'è qua? Ohhhh Minchia, grande Andre Minchia Grande Andre Dai cazzo Mamma mia, sono stato aggressivo cazzo Grande cavolo Quante bombolazze hai fatto bro? Undici Unici tanta cosa Bella sta partita volevo dire Minchia Oh C'era Cosa c'era pure 200? Iniziava alle 5 bro Allora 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 Quattro stagioni Quattro stagioni Grande, grande brother Because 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 Thank you brother I love Italy È una bella lobby Ce la siamo giocata Io Penso Andre Te lo dico sinceramente Penso che Questa partita qua Sia stata una partita Che abbiamo fatto con Un massimo feeling bro Cioè veramente Hai giocato da giù qua Tommi Pondi Che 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 Grazie a tutti.